tutti, benvenuti in questo bellissimo pomeriggio pieno di musica, di ballo, di divertimento, speriamo. Noi ce la mettiamo tutta con Tiziano Dinazzi e il suo trio. Buon pomeriggio e buon ballo! Questo era il valzer, il primo valzer, che però il valzer, mi sa che Tiziano, proviamo con la mazurka a vedere se funziona un po' di più. Ah, ho capito, ne abbiamo fatto uno, non è che ne abbiamo fatti 30. Oh, per dire, era ora. Cioè. Abriu a tropa tá aí.